Musica Sono già le 45, eh? Vai, io direi su alla fine Direi lo stesso E' una cosa Sì Sì Sì, lo vediamo Sì Sì Il signor tiene una salute Sì Sì Il signor tiene una salute Mi fa posso? Sì Molto contento Questa iniziativa Ok C'è il signor? Vai, va bene Non è in 43 La mia suona è in 45 Sì Il signor ce la vai Noi sogniamo per una saranno Svegliati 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 Saronno Fate suonare le sveglie Sveglia Saronno Svegliati Grazie Svegliati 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 Grazie Alla prossima Ciao La mia sta suonando, ecco.